Tututututututu e la madonna sono appena sono appena sbonato ei Sono un cazzo di grillo Craccato ma non morto, incredibile E' immortale sto ragazzo Sopra Immortale Dai lo vedo Madonna Mai più Mai più è eliminato il detenso l'intorno all'altro hallo? ah No, è arrivato No, no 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 Vai, dovete andare Dovete andare Perché è sempre così lontano? No, niente Non ce la facciamo Niente Carico interrotto Vabbè Ci sta